Bene. Andiamo a fare un po' l'esercizio della tosse. Allora, dentro, 1, 2, 3. Allora, tenere, vai. Tosse? No, mescila. Tosse, devi tossire, 1, 2, 3. Tossisci. Ok. Lascia, Angela. Prova a tossire normalmente. Prova. Non ce la fai. Senza spinta adesso, solo con l'aria, Senza, non spingere te, Angela, Prova a tossire. Prova adesso a tossire invece con la spinta. 1, 2, 3. Tosse.